ricordassimo assieme Paolo Borsellino e gli agenti di polizia Emanuela Loi, Agostino Catalano, Valdia Edercosina, Claudio Traina e Vincenzo Lemuri. Magliette celesti, ragazze, signore d'occhiali, scolari, la gente. Che Paolo dorme per sempre. Ormai non lo sveglia il mattino. Onesti, parenti di un sangue comune. Palermo è la madre violata, il giudice ucciso è il padre caduto, l'ennesimo. Tutti. Onesti, feroci, orfanelli. Per oggi né mare né strade affondate. Fu atroce l'estate dell'isola azzurra, fu rossa di pioggia sanguigna e amara di pianto. A
vacanza andiamo a raccogliere fiori e pigri di letti e di specchi, manciate di sabbia e spruzzi aranciata gelata e fiori di zucca frittata, meloni, gelati, canzoni. Andiamo a inventarci un amore, a fare bambini a mondello, che lui è maturo ed è bello. E invece, vestiti e investiti di un compito grave, andiamo a vedere che Paolo oggi parte per sempre. Che vengano i tutti, ha detto la madre e la madre, che vengano i buoni, i stretti. Mattino 8:30, Trattenere, asfalto delicatamente, le scarpe mordicchiano i piedi. Li abbiamo comprati anche noi, i fiori di vacca. Non sono fiori di Stato, stirati, eleganti e vulgari, i nostri sono belli e cuciti. Sono fiori arrabbiati e cogenti di mani che stringono gambe sudati, bagnati di pianti. Davanti alla chiesa, 2.000, 3.000, 8.000. La strada è una biscia di moti di corpi serrati che tremano con 30 gradi, come fosse gennaio. Cercare calore è possibile per lui. È solo impietoso tortura le teste scoperte. Immobili, quieti e rabbiosi, devoti all'impatto recente, puliti, lucenti, bellissimi e belli, Palermo, da occhi, da baffi, da mani, da funghi, da guance, il fatto si fa più compatto e cresce il dolore. Guardiamolo in faccia il dolore, per l'ultima volta. Domani saremo occupati a alzare la testa, a dire di no, a volere il diritto e negare il favore. Ti giuro, giudice Paolo, dagli occhi di miele mestizia, che noi ti faremo giustizia. Respira la folla, tenendo il respiro, nessuno che urli, qualcuno è svenuto in silenzio. Si compie nel piccolo tempio il rito di addio. Addio. A quale Dio, si chiede Palermo, offriamo le lacrime e il patto? A quale celeste sovrano chiediamo conto e ragione se Paolo è in croce con gli altri, i ragazzi, i quotidiani, i soldati trafitti? Silenzio. La voce